Ciao, ciao a tutti. Salve ciao. Mario. Ancora una volta insieme. Insieme per una nuova puntata, una nuova avventura ripercorrendo i grandi della musica attraverso la tua fantastica voce. Puntatona oggi. Dottor Mario, maestro Mario, dico maestro Da Vinci. Puntatona dedicata a Renato Carosone. Grandissimo, grandissimo. Mamma. Colui che rivoluzionò negli anni 50 la musica. Esatto. Portandola in scena in tutto il mondo. È vero, e un fece innovatore. un grandissimo successo con il suo trio. Il suo trio, sì. Era, se non erro, era C'è di Giacomo, ce lo ricordiamo. di Giacomo, Pepe, no, il fratello ha lavorato con me, Pepe, il fratello di Giacomo, e poi lui iniziò proprio con Van Wood, con la chitarra. Sì. È vero, Van Gegè e lui a pianoforte. È vero. Il trio Carosone. Il trio con Van Wood, altro grande maestro olandese, il Van Wood. Figurati. Allora, quindi siamo pronti per viaggiare. Ecco, io la prima cosa, appunto, tu hai detto subito questa cosa giusta, lui poi era un grandissimo musicista, grandissimo autore di canzoni che si cantano da sempre, si canteranno da sempre, ma un grande musicista, lui un grandissimo maestro di pianoforte. Ma lui era un virtuosissimo Sì. sul pianoforte, poi lo faceva volare. Guarda, tu lo io sai. mi domandavo, ma come fa questo? Con le mani diventavano proprio elettriche. È vero, e tu lo sai che quando prepariamo queste puntate io non ti dico quello che poi andiamo a vedere, perché mi piace renderti la sorpresa di questa puntata e renderla più vera. Allora fai una cosa, accomodati al tuo sgabello, perché a proposito del virtuosismo di Carosone e del pianoforte, noi ti facciamo vedere quanto a te, tu lo sai, ma a tutto il pubblico, quanto era bravo al pianoforte, e poi ci andiamo a sentire una canzone che è proprio pianoforte. Ok? Bellissimo. Vediamo Carosone che fa una particolare interpretazione di Per Elisa, pezzo famosissimo, no? Vediamolo. Mi devo dire che mi imparo il pianoforte proprio dal principio. Di solito è al secondo anno, al terzo anno, il maestro o la maestra assegna questa per Elisa. Però io la faccio a modo mio, un po'. Grazie. Dintre una via deserta, la notte in punta luna, una piana forte sale esce da luna,
è sempre la stessa musica, è sempre la stessa mano, che sono sto motivo appassionato. Chi sono sto pianoforte, non te ne so, non può dormire. E dice così notte, oh bene da per tu, ma chi sarà? Chi sono sto pianoforte, non trova pace, va con me, a sto mio sono via. Morenne gelosia, pensano a te. Ma che malinconia, sta musica indoscura, chi sono sta chiagnetta, sono sicuro, sti lacrime sue note, e chi va bene assai, suonando dice che la cama fai, chi suona sto pianoforte, non trova pace, fa come me. Questo mi sono via, morenne gelosia, pensano a te. O pianoforte, che strumento fantastico. Abbiamo voluto iniziare con un brano non tanto allegro perché tutti non sanno, questo spettacolo lo fece al Delle Palme di Napoli e io stavo in sala. Sì, questo era per i 75 anni di Carosone, e quindi a 75 anni che capacità ancora di essere virtuoso sul pianoforte. Ma lui era lucidissimo. Sì, è vero, è vero. Grande artista, grande uomo, umile. È vero, insomma, signore, ha fatto rispettare la canzone napoletana nel mondo. È vero, sì, veramente, come dicevi tu all'inizio, un innovatore, perché poi portò questo sound, questo swing in Italia, ed ebbe un grossissimo successo. Successi che si cantano ancora oggi in tutte le balere, in tutte le sale, in tutti i teatri del mondo. Guarda, anche nelle discoteche. Oggi è stato 2 anni fa, hanno rivisitato un brano di Carosone in discoteca che è andato fortissimo. Noi fa l'americano, se non erro. Bravo, l'americano. E forse dopo sentiremo anche in questa versione. Dicevo che all'inizio abbiamo cominciato con un brano non tanto conosciuto, perché poi ai più conoscono appunto le canzoni allegre, ma Carosone era anche capace di scrivere canzoni anche struggenti d'amore, come sì, queste. Perché la gente ricorda magari Torero, o Sarracino, o fa l'americano, certo. Ma lui ha fatto centinaia e centinaia di melodie bellissime. Brava, come questa canzone che è veramente struggente, che si chiama Giacca Rossa. Giacca Rossa e Russetto o Giacca Rossa? Il titolo è Giacca Rossa. Giacca Rossa. Però la chiamavano Giacca Rossi Russetto, perché giustamente il ritornello dice proprio Giacca Rossi Russetto. Senti, quanta allora ricordi in questa giacca che mi fai? Te la faccio rivedere questa giacca adesso mentre la canti. Facciamo così, ce la ascoltiamo, iniziamo con Carosone e poi la sentiamo interpretata in maniera fantastica da Mario Da Vinci. Giacca Rossa. Che frega sta giacca, sto segno rossetto, soltanto una notte, che male m'ha fatto.
giornali caffè sta già che sto segno rossetto soltanto una notte sapesse che male m'ha fatto torna che resto cara ma da voglio ancora da voglio abbracciare già carozze rossetto quanti cosa mi vai a ricordare ma io non vado mascherita già carozze rossetto addosso tutte sera l'aspetto la speranza che dice sto bene già carozza tu mi vai a chiamare senza lacrima presa a te una stanza deserta e non sa chi stucchia una giacca che voglio che cerca io amore suonando una bocca torna una Maria si non conosciamo io te venga a incontrare la speranza che dice sto bene già carozza tutto passa ma sta pena che mi fa chiagnare già carozza non può passare non può Giacca Rossa e Rousset. Che atmosfera, questa bellissima. canzone veramente eccezionale. Sì, infatti abbiamo voluto appunto ricreare con voglio immagini. correggere una cosa importante, perché noi abbiamo detto che Carosone iniziava, ma è Sergio Bruni che inizia con quella voce, eh? No, Sergio Bruni, tu dici, Sergio Bruni che è la... Sì, perché lui fa un cappelletto, fa un cappelletto sulla canzone, sì, ed è la voce di Sergio Bruni, proprio per Sergio puntualizzare, Bruni, sì. ricordando anche il grande Sergio Bruni. Assolutamente, che poi avremo e abbiamo avuto anche ricordato in tante altre puntate e in tante altre ancora lo avremo, perché ovviamente è un grandissimo. Senti, Carosone non solo cantante, musicista, ma anche un bravo attore, tanti film Come no? sono stati interpretati da lui e c'erano appunto le sue canzoni. E una canzone, appunto, sempre ricordando queste canzoni non allegre, non i suoi motivi allegri, ma struggenti, è T'aspetta in 9. Un altro capolavoro. Questa qui noi siamo andati a prendere dei pezzi appunto tratti dal film, dove è Marisa Allasio, credo che sia. Stupenda Marisa Allasio. Allora, ci facciamo un gioco tra te e Carosone cantando T'aspetta in 9. Benissimo. T'aspetta in 9 sembra parlando le stabile inutilmente ma consuma vita mia
sapatara da mentre pensa ma perché tu non ti fai vedere. T'aspetto in 9, son che 9 non ci viene, ma come l'ombra io ti vedo innanzi a me, cercandoti, chiamandoti, soltanto che speranza di vedere. Sono anno va passare e quando va passare ma dice siendo i cori che siamo e l'ora che veneva cambietta da strigneva ma se cagnata non ritorna più. T'aspetto in 9, son che 9 non ci viene, ma come l'ombra io ti vedo innanzi a me, cercandoti, chiamandoti, soltanto che speranza di vedere. Che brutta malattia che sta Grazie Mario, com'è possibile scrivere queste canzoni e poi contemporaneamente scrivere anche canzoni come Tu fa l'americana, Torero? Cioè veramente è geniale, perché sai, scrivere una canzone struggente come T'aspetto Giovanna con la chitarra. Giovanna con la chitarra, che stava poi nel film, che c'è una scena. Mario ha fatto centinaia di successi. Cioè, veramente eccezionale, veramente eccezionale. E un altro ricordo ovviamente tuo che hai, che ovviamente l'hai conosciuto e quindi puoi testimoniare la grandezza della persona al di là dell'artista, vero? No, è un ricordo affettuosissimo perché lo portammo io e Gianni Aterrano, lo andammo Maestro a prendere Terrano. a Roma per un festival che si fece a Napoli, Sì. e lo portammo al Teatro Politeama e lui fece una mostra di quadri. Bravo, dove io ho ancora un libro conservato al mio grande amico Mario Da Vinci, Renato Carosone. Appunto, quando sei artisti a 360 gradi, appunto musicista, autore e anche pittore, cioè lui faceva questi quadri che hanno avuto anche un grosso successo. Senti, mentre invece nella parte finale di questa puntata, ecco appunto, torniamo e andiamo più al Carosone allegro, diciamo. E quindi siamo andati a prendere una canzone che abbiamo già ascoltato in una puntata quando abbiamo dedicato a Modugno, perché è Lazzarella, che è una canzone però sua. Modugno era l'autore della canzone. Esatto, però Carosone questa canzone l'ha portata anche a grandissimo successo e quindi ci ascoltiamo Lazzarella prima da Carosone e poi ovviamente dal nostro mitico Mario Da Vinci. Signora nella nanza scuola da piglia sigaretta quando accarta papà e da pietta sorrusetta come vide fa mamma ma Lazzarella come si a me mi piace sempre più e venga apposta per tutti vicino a scuola Gesù. Invece mi risponde già, ieri parete proprio a te, per me l'amore può aspettare, che naccia fa non va per me. A Lazzarella, vanta di primavera, quando
passa tutte le mattine, già ti specchia in te vetrina, solo un complimento ti fa vampà. Ma Lazzarella come si, tu non mi pensi proprio a me, e ridere non fa capire, che perdo tempo appresso a te. Studente innanzi a scuola di Gesù, te va sempre qua stretta camicetta a fiore blu, te piglia quattro schiaffe tutte volte che va, te trovano un biglietto che ti scrive chi l'urla ma Lazzarella come si, a me mi piace sempre più, e venga apposta per tutti vicino a scuola di Gesù. Invece mi risponde già, ieri verrete proprio a te, per me l'amore può aspettare, che naccia va non va per me. Ah, Lazzarella, vanta di primavera, quando passa tutte le mattine, già ti specchia in te vetrina, solo un complimento ti fa vampà. Ma Lazzarella come si, tu non mi pensi proprio a me, e ridere non fa capire, che perdo tempo appresso a te. Tutte mattine chi lacrime sto cuscina, manca una compagnella che può aiutare. Ma Lazzarella come si, te si cagnata pure tu, e a notte motorisce si vicino a scuola di Gesù. Lazzarella per doti gran finale di Lazzarella, eccola qui. Che attrici, guarda, Tina Pica e la grande Dolores Palumbo, che ho avuto in un mio film, il mio primo film c'era lei, c'è Narino Palumbo, Carlo Taranto, Pietro De Vico, c'era dai, 1, 2, 3, vai. la Marino come prima attrice. Sì. Giuseppe Anatrelli. Giuseppe Anatrelli, famosissimo nelle scarpettiane. Oggi questi attori, questi artisti. Giuseppe Anatrelli era un fantastico avvocato Tartaglia nelle commedie di Scarpettiane. Senti Mario, e allora abbiamo preso questo La con Lazzarella, andiamo su un'altra Ella, Maruzzella, anche qua un film, anche qua una grande canzone che si canta ancora, e quindi ci andiamo a vedere questa parte e poi ovviamente sentiamo Maruzzella interpretata da Mario Da Vinci. Il testo è di Bonacura, Carosone e Bonacura, sì, era una accoppiata eccezionale, sì. Prego, regia. Canzone, Maruzzella. Spesso agli autori si chiede se le loro canzoni d'amore sono ispirate da una donna, da un volto, da un ricordo. Non sempre, o meglio quasi mai. Gli autori inventano una donna che quasi mai è vera, e cioè con un nome, una voce, degli occhi azzurri e dei capelli particolari. E nemmeno questa volta la mia Maruzzella esiste realmente. C'è, perché in ogni uomo c'è una donna come lei, ma ripeto, quasi mai è vera. È sempre il frutto di un sogno.
Maruzzella, Maruzzella. Oi, chi sente e chi mi canta per essa a me, oi, veramente s'affacciavano per vedere per tutta sta marina da procida resina si dice guardava una femmina che Maruzzella, Maruzzella, te mi si rinda all'occhio mare, e me mi sembietta meno dispiacere. Sto cuore mi fai sbattere, che io forte donna quando c'è scura. Prima morisce si morosce, mi fai morire, Maruzzella, Maruzzella. Oi, chi m'aiuta, se tu non vieni a m'aiutare, è venuta una voglia ardente da passare. E viene di noi bello, e dammi sta bucchella, che mi avvelena e zucchero si fa. Maruzzella, Maruzzella, te mi si rinda all'occhio mare, e me mi sembietta meno dispiacere. Sto cuore mi fai sbattere più forte l'onna quando c'è la scura. Prima mi dice sì, poi roce mi fai morire, Maruzzella, Maruzzella. Tu cuore mi fai sbattere, che io forte l'onna quando c'è scura. Prima morisce si roce mi fai morire, Maruzzella, Maruzzella. E con queste onde che ricordano il mare. È diventata questa canzone internazionale, in tutto il mondo si canta. Si canta in tutto il mondo, è vero. Film bellissimo, poi appunto allegri, simpatici e con queste canzoni eccezionali di Carosone. Questa puntata potrebbe durare giorni interi se volessimo andare a trattare le altre canzoni, ma purtroppo anche questa puntata finisce qui, Mario. Ma diamo appuntamento alle altre che nel frattempo stanno vedendo, che stanno andando in onda qui su questa emittente, poi attraverso YouTube, e quindi ci fa piacere che possano, come dire, ripercorrere attraverso la tua voce la grande musica italiana. Io vorrei ricordare, se mi permetti, caro Lino, diciamo la punta di diamante di Renato Carosone, che era Gegè Di Giacomo. Gegè Di Giacomo, assolutamente sì, assolutamente sì. Allora, noi salutiamo Mario Da Vinci, salutiamo il pubblico e vi diamo appuntamento a una prossima puntata di Signore e Signori, Mario Da Vinci. Ciao a tutti, buona fortuna.